A testa! A testa! A testa! Perché ci voglio bene Una viola perché sarò obbediente Un papavero non so perché Una mi scorda dire Un rughetto insieme a un gesto amino E a questa oggi sarò sempre più buona Una piccola vuol dire che Il primo vende rosa è per me E qua che ti clamino Perché dimendichi che sono picchino Perché tu sei il sole della vita Grazie! Grazie!